Signori, andiamo avanti con Inter-Genova. L'Inter è la squadra che ha battuto più corner in Serie A, soprattutto con le squadre dal 10° posto in su. Il Genova è tra le prime 5 squadre a concedere più corner fuori casa. La linea over 5,5 casa Inter, raga, a 1,40, io me la prendo a mani basse e ci togliamo Ramiz e Paccara. Pronostico del vero gladiatore, anche lui, signori belli, non gioca a segno ma gioca con over 2,5 cartellini totale, perché si è inventato una linea di quota fantastica a 1,40. La mia chicca a questo punto, visto che ci siamo buttati sui corner, dico 10,5, 11,5 corner. Ok, perfetto.